Ciao, sono Gianmarco, ho 20 anni, sono di Parma, sono nato qua e ho studiato al liceo artistico per diventare un grafico, non ho fatto nessun lavoro che riguarda la grafica, ho un background che deriva dallo street, cioè ho i cessi delle stazioni, faccio il lavapiatti e mi sono avvicinato a questo lavoro perché comunque mi appassiona. A sapere come si lavassero e niente, ogni giorno devi stare attento a quanti piatti possono arrivare, a quanta merda potrai pulire e così non sai mai da quella porta quanta gente potrà entrare, quindi quanti più piatti dovranno essere puliti al meglio. Il bello di fare il lavapiatti è che riesci a capire bene le tempistiche tra quanti piatti devono essere pronti, riesci a capire, a vedere i posti più nascosti di una cucina, a come vengono fatti i piatti, a quanta confusione c'è. Ho sempre voluto fare il lavapiatti e adesso ogni volta che vado da qualche parte mi metto a pulire qualsiasi cosa. Fare questo lavoro ti fa capire come si pulisce un piatto e quindi ti fa apprezzare come si pulisce e come puoi farlo al meglio. Faccio una premessa: questo video non ho avuto abbastanza soldi per farlo perché comunque facendo il lavapiatti non è che guadagni più di tanto e infatti mi sono fatto prestare la felpa da Giovanni e niente, ricordatevi sempre che quando andate al ristorante da quella porta ci potrà essere un lavapiatti, quindi supportateci.